Tratto da The Antiphon di Juna Barnes Come martella l'orafò il suo metallo indomito Così il fanciullo è asse della danza Avvolto in metrica Avvinto in disciplina Provato in familiarità respinta Attanagliato nella vite del rituale Ruotante nello spirito del gioco Altro equilibrio sarebbe una caduta Pagata in straniamento Ciascuno da ciascuno Giù le mani Creatura troppo prossima Vorresti tu Gridare Sono stolta Per mettere a suo agio uno stolto